Ti rendi conto che quelli l'ammazzano comunque, vero? Sì. E che se la rivuoi viva, devi andare a strappargiela dalle mani. Sì, lo so. Allora si fa a modo mio. Si spara. E si spara per uccidere. E ne becchiamo il più possibile. Devi badare solo a non sbagliare un colpo. Non sbaglierò. Ti sporcherai di sangue in questa gita. Ma tu sei proprio il pazzo? Oh, sei davvero un killer perfetto. Ti devi fidare di me. Ci siamo.